C'è un drago assai feroce che una chiave ha Che serve a ridonare al re la sua libertà Un piano abbiamo già! E funzionerà! Urrà! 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 Swan è sul cavaliere, potrà avvicinarsi a lui Quindi ognun si travestirà Se lavoriamo insieme il piano riuscirà Urrà! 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 Con pastelli e porporina e collo in quantità Ecco zanne, artiglie e corno a volontà Lo spaventoso drago giammai saprà Che sia mio e te! Urrà! Oraggio pro di andiamo orsù Questa è la missione La chiave che libererà il re E salva la cerimonia La chiave che libererà il re! Urrà! I nostri scudi! Abbiamo compiuto altre gesta da cavaliere Lavorare tutti insieme costruendo qualcosa di gattastico Wow! Ragazzi siete pronti per diventare dei veri cavalieri ora! Ci sei quasi anche tu, birbagatto! Dobbiamo ancora liberare il re Così ci sarà la cerimonia di investitura Per diventare dei cavalieri Forza! Andiamo a prendere la chiave! Urrà! Guardate! C'è la chiave! E c'è Floyd il drago! Diamoci da fare! Ci siamo! È ora di prendere quella chiave! Sono pronto! Anch'io! Qual è il piano, birbagatto? Devo riuscire a farcela da solo Vi ho cacciati io in questo guaio E io devo risolverlo Alla prossima! Lavorare! Quota! Lavorare! Quota! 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 ce l'hai fatta birbagatto hai preso la chiave oh il mio scudo hai appena compiuto delle gesta di grande coraggio riprendendo la chiave già gesta coraggiose come non avevo mai visto grazie ragazzi urrà ragazzi ottimo lavoro con la chiave e il resto ma potreste farmi uscire da questa torre adesso arriviamo maestà aspiranti cavalieri vi ringrazio per avermi liberato ognuno di voi ha compiuto tre gesta da cavaliere avete dato prova di essere degni di diventare veri cavalieri del castello dei gattini e ora che la cerimonia reale di investitura abbia inizio per le vostre gesta da cavalieri il recchetto nip e io siamo onorati di nominare Gabby la temeraria Pendi il fusa impavido e Birbagatto il coraggioso Birbagatto il coraggioso è il nome più bello in assoluto alzatevi cavalieri del castello dei gattini un'azostica urrà urrà il coraggioso il coraggetto il coraggioso Grazie a tutti.